Pratica Eccitare Eccitare Aspettare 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 Certo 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 Questi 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 Data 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 Giapponese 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 storia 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 ingegnere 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 vasto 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 pratica pratica eccitare eccitare aspettare aspettare certo certo questi questi data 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 giapponese giapponese storia storia ingegnere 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 vasto vasto contro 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 ascolta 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 passato passato simpatico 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale aspro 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 tonno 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 secolo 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 Pubblico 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 Vario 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 Contro Contro Ascolta Ascolta Passato Passato Simpatico Simpatico Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Aspro Aspro Tonno Tonno Secolo Secolo Pubblico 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 Vario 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 Interessante Aspettarsi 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 Abbastanza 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 O rompere O rompere O rompere O rompere O rompere giornale giornale persona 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 immagine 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 pensare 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 seguire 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 soggetto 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 interessante interessante aspettarsi aspettarsi abbastanza abbastanza rompere rompere giornale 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 persona persona immagine immagine pensare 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 seguire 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 soggetto soggetto suolo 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 il quarto il quarto il quarto Il quarto Teatro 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 Accanto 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 Utile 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 Raccogliere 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 Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea zig-zag Bagno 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 Paura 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 Obiettivo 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 Suolo Suolo Il quarto Il quarto Teatro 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 Accanto Accanto Utile Utile Raccogliere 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 Linea zig-zag Linea zig-zag Linea zig-zag Bagno Bagno Paura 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 Obiettivo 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 Macchina Viaggio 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 Lotto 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Prezioso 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 Strisciare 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 Patata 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 Polpo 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 Diverso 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 Sbucchiare Sbucciare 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 Macchina macchina viaggio lotto anche se anche se prezioso strisciare patata polpo diverso diverso sbucciare sbucciare tirare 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 ragazzo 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 ricco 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 fredda fredda tutti e due tutti e due angelo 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 spazzare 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 dare dare questo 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 tirare tirare ragazzo ragazzo ricco ricco indossare indossare fretta fretta tutti e due tutti e due angelo angelo spazzare spazzare dare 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 questo questo lupo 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 grado affamato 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 nulla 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 lavoro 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 trascorrere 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 Colpa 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 Tosse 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 Amichevole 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 Allievo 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 Lupo Lupo Grado Grado Affamato Affamato Nulla Nulla Lavoro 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 Trascorrere Trascorrere Colpa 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 sangue mai mai miracolo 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 abitudine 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 noioso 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 vicino di casa vicino di casa vicino di casa vicino di casa perficionare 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 rotolo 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 cravatta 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 qualcosa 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 sangue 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 perficionare perfezionare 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 con paura rosa e cravatta qualcosa corto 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 ombrello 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 desiderio corretta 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 undicesimo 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 fissare fissare come riparazione progettista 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 corto ombrello ombrello signore signore desiderio corretta corretta undicesimo undicesimo fissare fissare come come riparazione riparazione progettista progettista isola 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 caro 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 incidente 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 credere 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 serratura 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 polvere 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 bolla bolla perdere perdere esprimere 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 stagno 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 isola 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 caro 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 incidente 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 credere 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 serratura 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 polvere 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 bolla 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 perdere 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 esprimere esprimere stagno stagno università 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 posare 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 coraggio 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 diventare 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 cioccolato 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 stare in piedi graffiare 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 preferito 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 scambio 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 di fronte di fronte di fronte di fronte università università posare posare coraggio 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 diventare diventare cioccolare cioccolato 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi graffiare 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 preferito graffiare preferito preferito scambio scambio di fronte di fronte di fronte corona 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 velocemente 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 di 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 francese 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 servire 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 ottenere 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 diligente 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 diplomato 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 tesoro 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 corona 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 velocemente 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 e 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 amato tesoro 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 maggior parte maggior parte maggior parte costa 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 palazzo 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 solitario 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 febbre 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 frustrare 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 cucina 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 sciopero soleggiato guarbaroba spiagge costa palazzo solitario febbre frustrare frustrare cucina cucina sciopero sciopero soleggiato soleggiato guarbaroba guardaroba spiagge spiagge trova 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 maniglia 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 cartone cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato Cittadina Giro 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 Disegnare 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 Conservare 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 Presto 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 Cartello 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 Trova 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 Maniglia Maniglia Dividere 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 Cartone animato Cartone animato Cittadino Cittadina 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 Giro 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 Disegnare disegnare conservare conservare presto presto cartello cartello dolce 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 paradiso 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 filma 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 hanke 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 momento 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 generale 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 altro altro creare creare magnete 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 poesia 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 dolce dolce paradiso paradiso film film anche anche momento momento generale generale altro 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 creare creare magnete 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 poesia poesia medicina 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 stanco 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 coesia aumentare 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 scogliattolo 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 Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Morto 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 Pace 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 Silenzioso Silenzioso Medicina Medicina Stanco Stanco Stazione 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 Aumentare Aumentare Scogliattolo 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 Pace Avventura Silenzioso Villaggio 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 Capitale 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 Olio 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 Regalo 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 Olio Regalo Olio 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 palestra riempire riempire contare villaggio villaggio capitale capitale olio olio regalo o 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 grotta grotta o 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 box auto box auto box auto box auto accedere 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 straniero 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 a voce alta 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 irritato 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 Copia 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 Martello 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 Saldi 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 Arrabbiato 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 Genitori Genitori Box Auto Box Auto Accedere Accedere Straniero Straniero A voce alta A voce alta A voce alta Irritato Irritato Copia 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 Martello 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 Saldi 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 Arrabbiato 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 Ragno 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 Prendere in prestito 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 Aldi fuori Aldi fuori Al di fuori Al di fuori Fiducia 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 Mostrare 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 Fra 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 Rumoroso Un altro Piatto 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 Rispetto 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 Ragno Ragno Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Al di fuori Al di fuori Fiducia Fiducia Mostrare Mostrare Fra Fra Rumoroso Rumoroso Un altro Un altro Piatto Piatto Rispetto Rispetto Dinosauro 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 Colla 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 Loro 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 Appartenere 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 Onesto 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 Continua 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 Già Potrebbe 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 Azienda azienda dinosauro colla loro appartenere appartenere onesto onesto paio paio continua continua già già potrebbe potrebbe azienda azienda natale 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 ottavo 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 l'agro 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 salato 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 gara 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 meglio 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 delizioso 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 filato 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 mal di testa mal di testa mal di testa mal di testa cinese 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 natale natale ottavo ottavo lagro lagro salato salato gara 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 meglio meglio meraviglio delizioso demigrio delizioso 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 filato Filato Mal di testa Mal di testa Cinese Cinese Contenere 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 Dolore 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Mente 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 Dizionario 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 Pericoloso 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 Sentire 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 Linguaggio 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 Tra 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 Pacco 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 Contenere Contenere Dolore Dolore Ufficio postale Ufficio postale Mente Mente Dizionario Dizionario Pericoloso Pericoloso Sentire Sentire Linguaggio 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 Tra Tra Pacco Pacco Limite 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 Raccontare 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 Splendere. Ogni. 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 Scusarsi. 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 Generalmente. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Passatempo. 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 Mensola. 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 Versa. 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 Raccontare. Raccontare. Splendere. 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 Ogni. Ogni. Scusarsi. Scusarsi. Generalmente. Generalmente. Essere d'accordo. Passatempo. Passatempo. Mensola. Mensola. Vero? Vero? Circo. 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 Fazzoletto. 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 Confuso. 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 Campo. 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 Ospedale. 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 Niente. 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 Cura. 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 C giovane guida circo circo fazzoletto confuso campo ospedale ospedale niente niente cura cura chiodo chiodo giovane giovane guida marmellata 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 classe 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 è secondo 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 spesso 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 mordere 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 amaro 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 dimenticare dimenticare paghimento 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 RIFIUTO RIFIUTO SPOSARE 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 Marmellata Marmellata Classe Secondo Secondo Spesso Spesso MORDERE MORDERE AMARO AMARO DIMENTICARE DIMENTICARE PAVIMENTO PAVIMENTO RIFIUTO RIFIUTO SPOSARE SPOSARE RISTABILIRE RIFIUTE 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 Bujo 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 Globo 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 Contanti Strano Strano Luminosa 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 Metallo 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 Scegliere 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 Sparare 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 Ristabilire Ristabilire Ruvido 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 Bujo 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 Globo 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 Contanti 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 Strano Strano Luminosa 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 Sparare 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 Spingere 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 Misurare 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 Sembrare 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 apprezzare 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 assistere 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 corsa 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 presto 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 form forma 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 entrata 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 roccia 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 spingere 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 misurare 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 sembrare sembrare roll approccia sport Assistere Corsa Presto Forma Entrata Roccia Una volta Una volta Una volta Una volta Qualunque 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 Appena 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 Ladro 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 Capaci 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 Starnuto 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 Giunghila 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 Forse Primestre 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 Trimestre Una volta Una volta Qualunque Qualunque Appena Appena Ladro Ladro Capace Capace Starnuto Starnuto Da qualche parte Da qualche parte Giungla Giungla Dormire Dormire Primestre Primestre I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Salta Fallimento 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 Imbarazzato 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 Maleducato Maleducato padre Maleducato Maleducato Guaio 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Bisogno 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 Conoscere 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 Guadagno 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 I soldi I soldi Salta Salta Fallimento Fallimento Imbarazzato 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 Maleducato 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 Guaio Guaio Per favore Per favore Bisogno Bisogno Conoscere Conoscere Guadagno Bloccare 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 Permettere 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 Liscio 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 Intelligente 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 Condividere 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 Rosa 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 Da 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 Doppio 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 dietro a bloccare bloccare permettere liscio intelligente condividere rosa rosa da da doppio doppio insetto insetto dietro a insieme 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 parecchi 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 discutere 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 perché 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 dove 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 A buon mercato Noi Meravigliarsi Ancora Fornitura Insieme Insieme Parecchi Parecchi Discutere Discutere Perché Perché Dove Dove A buon mercato A buon mercato Noi Noi Meravigliarsi Meravigliarsi Ancora Ancora Fornitura Fornitura Calma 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 Mal Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Volere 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 Sedersi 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 Grido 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 Difficile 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 Arachide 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 Programma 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 Celebrare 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 Portare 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 Calma Calma Mal di stomaco Mal di stomaco Volere Volere Sedersi Grido Difficile Arachide Arachide Programma Programma Celebrare Celebrare Portare Portare Dentifricio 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 Taxi Famoso Famoso Vaso Vaso Pulito Pulito Trane Trane Ulteriore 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 Volontà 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 Moderno Minuscolo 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 Dentifricio Dentifricio Taxi Taxi Famoso Famoso Vaso Vaso Pulito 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 Trane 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 Ulteriore Ulteriore Volontà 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 Moderno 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 Comunque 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 Movimento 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 Bene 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 Terribile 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 Gusto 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 Nessuno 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Quale? Comunque Comunque Drogeria Drogeria Movimento Movimento Bene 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 Terribile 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 Gusto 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 Nessuno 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 Che cosa? Che cosa? Poteva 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 Quale? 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 Nessuno Chiaramente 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 Prendere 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 Tradizionale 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 Intelligente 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 Sopra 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 Smussato Smussato Genere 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 Avviso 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 Escursioni Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni Escursioni a piedi Chiaramente Chiaramente Prendere Prendere Tradizionale Tradizionale Intelligente Intelligente Sopra Sopra Dovere Dovere Smussato Genere Genere Avviso Avviso Escursioni a piedi Lingua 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 Disco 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 Senza Senza Marzo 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 Sacco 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 capire confortevole spiegare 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 vela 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 privato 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 lingua lingua disco disco senza senza marzo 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 sacco sacco capire capire su confortevole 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 spiegare spiegare vela Vela Privato Perdonare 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 Costruire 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 Vacanza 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 Mossa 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 Gettare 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 Taglia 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 Passo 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 Posso ỏi Leggere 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 INSEGNARE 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 LINEA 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 PERDONARE PERDONARE COSTRUIRE COSTRUIRE VACANZA MOSSA MOSSA GETTARE GETTARE TAGLIA TAGLIA PASSO PASSO LEGGERE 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 INSEGNARE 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 MEZZO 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 COMICO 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 ORDINE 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 Sì. Premio. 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 Ignorare. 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 Importante. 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 Dito. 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 Favore. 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 Settimo. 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 Mezzo. Mezzo. Comico. Comico. Ordine. Ordine. Sì. Sì. Premio. Premio. Ignorare. Ignorare. Importante. Importante. Dito. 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 Favore. Favore. Settimo. Settimo. Ritorno. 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 Nascondere. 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 Scienza. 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 Timido. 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 Diffusione. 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 Cerchio. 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 Coppia. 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 Prestare. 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 Capitano. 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 Congratulazione. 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 Ritorno. Ritorno. nascondere nascondere scienza scienza timido timido diffusione diffusione cerchio cerchio coppia coppia prestare prestare capitano capitano congratulazione congratulazione aderire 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 deve causa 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 lacrima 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 nervoso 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 sabbio sabbio sabbia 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 significare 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 male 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 aderire aderire deve deve causa causa vertiginoso vertiginoso lacrima lacrima nervoso nervoso odiare odiare sabbia sabbia significare significare male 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 metà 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 primo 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 gattino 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 Così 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Introdurre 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 Passaggio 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 Lavanderia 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 Attento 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 Crepa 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 Metà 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 Primo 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 Gattino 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 Così Così Basically Conten Condanna Condanna Frase Condanna Frase Aff調 Frase Lavanderia. Attento. Attento. Crepa. Crepa. Museo. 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 Quotidiano. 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 Erba. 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 Fortunato. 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 Abbraccio. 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 mal di denti soffio soffio pesante popolare popolare museo museo quotidiano erba erba fortunato abbraccio abbraccio mal di denti mal di denti soffio soffio pesante pesante popolare popolare scalata scalata mercato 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 discorso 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 pelle pelle canestro pelle canestro pelle canestro in giro vita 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 in giro in giro in giro in giro maniera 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 pure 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 coca cola coca cola coca cola coca cola coca cola ambulanza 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 Pazzo Mercato Mercato Discorso Discorso Pellacanestro Pellacanestro Vita Vita In giro In giro Maniera Maniera Pure Pure Coca-Cola Coca-Cola Ambulanza Ambulanza Pazzo Pazzo Sveglio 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 Durante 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 sesto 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 Crescere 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 due volte due volte due volte due volte stupido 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 salvare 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 pilota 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 castello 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 solo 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 sveglio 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 durante durante sve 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 crescere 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 due volte due volte due volte stupido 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 salvare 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 pilota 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 incontro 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 impaurito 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 dentro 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 pettine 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 citare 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 scacchi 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 spazio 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 pigro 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 proprio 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 incontro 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 dentro pettine pettine citare citare .... scacchi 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 spazio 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 Figro. Proprio.